E' morto a 74 anni lo spagnolo Eloy Gutierrez Menoyo con l'argentino Ernesto Guevara e lo statunitense William Morgan fu uno dei tre comandanti stranieri a fianco di Fidel Castro durante la rivoluzione cubana. Da compagno a dissidente venne condannato a 30 anni di carcere per aver denunciato la svolta comunista.